Cari amici, ben ritrovati, buongiorno a tutti. Siamo qui con una nuova puntata del Punto della Situazione. Qui con noi oggi vogliamo parlare di volontariato, quello puro e vero nel nostro territorio. Abbiamo dall'altra parte dello teleschermo, dei vostri smartphone, tablet e quant'altro, abbiamo due presidenti di Proloco, ovvero Teresa Gallina della Proloco di Quero e Walter Zanella della Proloco di Caorera. Buongiorno Teresa, grazie di aver accettato il nostro invito. Buongiorno, grazie a voi. Buongiorno e ben ritrovato Walter, grazie anche a te di aver accettato. Buongiorno a voi, grazie. Ecco, allora partiamo Walter con Teresa, facciamo i cavalieri. A Teresa volevo chiedere come è la situazione lì a Quero dal punto di vista del volontariato, nel senso sappiamo che purtroppo le manifestazioni sono state interrotte, però la Proloco come protezione civile è sempre stata attiva. Noi come Proloco non abbiamo avuto nessuna possibilità di fare qualcosa, l'abbiamo fatto personalmente, senza fare tante grandi pubblicità, abbiamo portato chi aveva bisogno, abbiamo fatto versamenti, quello che abbiamo potuto quest'anno, perché come sapete noi abbiamo già annullato tutte le nostre manifestazioni fino a settembre, comunque che penso che anche a settembre non ci sarà niente, pertanto come abbiamo l'ultima volta che abbiamo parlato abbiamo finito con il carnevale, sicuramente riprenderemo con il carnevale. Perfetto. Walter, a te la stessa domanda. Proloco ferma dal punto di vista delle manifestazioni, ma come protezione civile attivi nel territorio? Noi abbiamo iniziato, non abbiamo neanche iniziato, ma facciamo una normale manutenzione al parco che abbiamo in gestione. Abbiamo un nostro rappresentante che porta le mascherine nei vari case. E per quanto riguarda noi altri, abbiamo fatto delle mascherine della Proloco di Caorera che possono essere donate ai nostri soci, ai nostri collaboratori, per il motivo molto semplice, non quanto per dare una mascherina, quanto per avere ancora un contatto, perché veramente ci sentiamo tutti isolati, tutti fuori. Mi sembra perfino una cosa allucinante, noi abituati continuamente a queste come si dice, a queste riunioni, a questi contatti, trovarci così senza nessuno, non avere nessun contatto, non avere neanche contatto, ma diciamo la parte operativa che per noi è vitale. Immagino. Walter, Teresa, intanto grazie perché comunque a nome di tutti i volontari voi qui rappresentate loro, quindi grazie a voi per tutto quello che fate. Un grazie è arrivato anche dal Presidente della Repubblica, infatti pochi mesi fa avete ricevuto una lettera dove siete stati nominati Cavalieri dell'Ordine al Merito della Repubblica Italiana, quindi congratulazioni a tutti e due, ma io voglio sapere da voi cosa vuol dire questo titolo per voi. Walter. Per me, sì, sono veramente contento di questa onorificenza, ma non è un'onorificenza di Walter Zanella, è un'onorificenza dell'Associazione Proloco. Va a tutti i volontari, a tutti quelli che ci mettono la loro collaborazione, se no le manifestazioni non si fanno. Quindi grazie a tutti quanti quelli che collaborano con la Proloco e fanno sì di far recepire alle autorità, alle amministrazioni quello che noi facciamo di buono, che effettivamente sul nostro territorio lo animiamo bene parecchio, noi, Quero, tutti quanti, ma anche con tutte le associazioni lo animiamo. Anche un piccolo borgo come Caorera dimostra di avere tanti appigli, tante maniere per poter valorizzare i prodotti, gli usi, i costumi, le tradizioni di un borgo magari quasi inesistente, ma sempre, come si dice, che merita di essere studiato e visto. E ne dice bene gli ultimi 2 mesi qui del coronavirus, che siamo stati isolati,
quanto abbiamo apprezzato questa bellezza di vedere il nostro paese così godibile, così vicino tra di noi. Teresa, per te invece cosa vuol dire questa non efficienza? Sono d'accordo con Walter, è sempre stata una soddisfazione riceverla per una onorificenza che va divisa con tutti i soci, con tutti i collaboratori, tutti quelli che ci danno una mano, anche se non sono collaboratori, se non sono soci. Cioè, chiunque partecipa alle nostre manifestazioni va diviso il mio riconoscimento, che non è un riconoscimento a Teresa Gallina, perché come diceva Walter, una persona non fa niente. Più siamo, più è meglio, e più numerosi siamo e meglio facciamo. Comunque è un riconoscimento che va diviso con tutti. E d'altra parte pro loco vuol dire proprio lo stare insieme, l'essere insieme. Walter, esatto. Teresa, io volevo ringraziarvi di questo piccolo spaccato che ci avete dato al territorio. Inizio con te, Teresa, ti faccio l'ultima domanda. Un augurio ai tuoi compaesani e a tutti i telespettatori per un rientro, speriamo, il più breve possibile nella normalità. Beh, lunedì riaprono i bar, i ristoranti e tutto quello che è rimasto chiuso fino adesso. Speriamo di poterci rincontrare e speriamo, cioè, senza difficoltà, ritrovarci tutti insieme, insomma. Walter, anche a te un augurio a tutti i tuoi concittadini e ai telespettatori che ci stanno ascoltando. Di aspettare tranquillamente che le cose si evolvano, perché senz'altro non è finita qui. Mi auguro per le attività produttive che si rimetta in moto quanto prima, ma per quanto riguardano gli altri bisogna avere pazienza. Quindi io mi auguro che tutta la gente abbia la pazienza di aspettare e di vedere quello che succederà in futuro. Per il momento non vedo tanto chiaro il futuro. Bene, grazie mille Teresa e Walter, rispettivamente presidente della Proloco di Quero e della Proloco di Caorera, neo cavalieri della Repubblica. Grazie mille ancora e speriamo di vederci presto alla festa degli Scios o al carnevale a Quero e alla festa della zucca o a un'altra festa che sicuramente a Caorera verrà organizzata. Grazie mille a tutti e due. Grazie a te. E noi ci vediamo alla prossima puntata, ci saranno altri ospiti, altre sensazioni del territorio, vi aspettiamo.